Sì, ecco qua, c'è qua! Qua è questa è la miglioranza! E poi è l'inibito il tuo passo, ma chi fa? E' la vita! E' la vita, è il colore o non è la vostra? Non mi dà, non mi dà! Un'altra parte, un'altra parte. si no 3 saire l'uomo si no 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 Rapparci il cuore e lo soffi Poi tolgo Non dà solo a cercare il caos Poi tolgo Poi tolgo Non c'è l'alte Non c'è l'alte C'è l'alte? Si Si Sì? Sì, non c'è già 2 anni Non mi ricordo che c'è la scena che non poteva Tu che? 122 Asanochko Grazie